L'holly è uno dei trick più importanti nello skateboard, anche uno dei più facili, ci vuole solo un sacco di pazienza. Piede dietro piazzato sul tail, piede davanti un po' più indietro di come lo tiene di solito. Il peso chiaramente è sulla gamba dietro, il piede dietro fa toccare il tail e da lì il piede davanti comincia a strisciare un bel po' in avanti per poi per addrezzare la tavola. Eh, bene o male è fatta. Mantenere la posizione dei piedi, comunque cercare di ritenerli sui track più possibile. All'inizio magari sarà difficile atterrare con i piedi perfetti, quindi vabbè, quello poi viene col tempo, piano piano. Buono!